il paese delle pulcette è un vecchio materasso abbandonato in fondo ad un giardino le pulcette ci abitano da tanti anni ogni pulcetta abita nel suo buchino oggi è il compleanno della pulcetta grassottella tutte le pulcette del paese sono invitate nel buco al centro del materasso sarà la prima volta che si incontrano tutte per l'occasione la pulcetta grassottella ha preparato tante torte deliziose alla polvere di materasso ha preso piccole lanterne colorate e ha installato potenti giradisti per la musica infatti si sa che le pulci adorano tallare e saldellare dappertutto finalmente suonano alla porta devono essere i miei ottimi vado subito ad aprire un due tre quattro cinque sei un saltino e sono sulla gamba di costei un due tre quattro cinque sei un saltino e sono sulla gamba di costei tre quattro cinque sei mi permetta un morsettino scusi non ce l'ho con lei e e e e e e e e e Grazie a tutti. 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 Sembra proprio che non possiamo farci niente. Andiamo a ballare. Un, due, tre, quattro, cinque, sei, mi permette un morsettino, scusi non ce l'ho con lei. Un, due, tre, quattro, cinque, sei, la pancina adesso è piena, ciao, goodbye.